Ma questa è casa tua? Sì, dai, te la faccio vedere Ramona, mi porti al primo tavolo due prosecchi Ramona, mi sembri preoccupata Ma dai, stasera conoscerei un ramo Sì, mi sembra parlare da Moderna, no? Sì, vorrei Sì, tu devi un sogno Un sogno è quello di diventare un grande Una persona forte e con potere Sei bella, ma almeno non mi frega niente Io l'ho fatto a casa mia Io non sono venuta in Italia per fare questo tipo di lavoro Comunque lavorerai con me Escolta, devi stare zitta E che Pietro, qua comando io Ramona Ramona Grazie a tutti Grazie di essere venuta